Cosa cazzo stanno? Tutto e due in bagno Buongiorno Dossa, sotto al letto Perché che manda ai cagati il primo amore? Non ci metti il mio occhio Chiamma mia che c'è più il sole Chiamma mia che c'è più il sole Che cazzo ti metti? C'è non ce l'ho più fuori Vabbè o Ci stanno Stai a posto Stai dormito bene Minchione Stai dormito bene Stai dormito bene Adesso Posta Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.